Dio mi perdoni, nelle ricerche che ho condotto, nei miei anni di stage universitario ai cavalli stalloni, ho rivenuto un antico tomo rilegato in pelle di pingone. Sul davanti regava incisa l'oscena caricatura di un pene mostruoso e dotato di tentacoli. Le pagine, scritte con lo sperma dei sacerdoti, nell'oscura divinità cutolo, riportavano i mondi versi per evocare le antiche divinità che hanno abitato la Puglia prima degli esseri umani. Dio abbia pietà delle nostre anime, perché in un irrefremabile brama di potere anale ho evocato il Dio sanguinario che porterà l'annullamento del mondo come lo conosciamo! Un antico manoscritto, rilegato con beni umani, in copertina un cazzo dritto, si muove nelle mie mani. un'ambascia alla scappata, una chelona della truota, il nervio non mi torna, un libro di pingone. Pessere i butti di forma, attendono nell'ombra, antiche divinità, un buon manà. Il putto non è arrabbato, il Dio randicciato, dentro una bottiglia, il tentacolone s'attorciglia! Nella città addorniente, il putto non ti attende! Ehi! Dorme un sonno, simile alla morte, con i secoli a venire, anche la sporra può morire. E qui davanti a me, anzi i malate tre, spostete da frocette, con gli impiazzette, con i tentacoli sotto un bus, amma iut a balla un bus, in culo dietro un muro, cutono il dio oscuro. Rhyme indoniste, marra ball twist, nella città torriente, furro lo ti attende. Rhyme indoniste, marra ball twist, nel corso delle mie ricerche ho scoperto cose talmente orribili e ripugnanti che nessuna altra mente umana potrà mai accettare e che quindi il pudore e il buonsenso mi eviteranno di narrarli. Ma bevuti qui stessi. Mante e padot, arrabucchiato, ai danno tentacolo alla gira del sporro, che esaggitano e subchiamano la morte, dagli uomini di pesce, da malvredonia. Sono costeva, con il telefonino, che faceva il filmino. Siamo tutti e misa, a frugà, tutte e quattro di divinità. Carlato Teppa, io qui sotto sotto, un dolore re, l'ottetto San Antonio. L'apocalisse, coi fiocchi, in un locale per filocchi. Antiche divinità! Alla sera vanno a pallà! Setteggio da persone ricche! Puttano e pitti gli passicche! I tuoi amici, i tuoi amici, i tuoi amici, i tuoi amici! I tuoi amici, i tuoi amici!